Un attimino che controllo Ok ok Vado un attimino su Twitch Ci dovremmo essere però eh Perché là mi da tutto avviabile Ci dovremmo srl Twitch monitor poi è velocissimo a darti la notifica Mamma mia E dai E dai E dai no Ma avete modo di verificare anche voi se siamo Olives Con le Olives Eh su Twitch monitor neanche a me Eh sì Però non sta cacciando le notifiche A me da fastidio sta cosa Partono in un ritardo pauroso Eh no perché dovevo Eh no perché voglio leggere la chat Non mi da la notifica a telefono Mi turba Eh vuol dire Sì vuol dire che Che non ha Che è in live ma non ho ancora capito che è in live Perché se tu aggiorni aumenta sempre quel tempo Questo è Twitch che fa il coglioncello e non ci dà che siamo in live Ah Che miseria Vedi ci mette delle vite a volte per notificarti che sei in live Da cellulare Che tu stai controllando da cellulare sì Eh da cellulare fa schifo al cazzo da telefono Mortacci di pipa Ecco qua ci siamo ci siamo Prevolution scarsi la vedo la vedo Io sì sì Eh sì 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 La sto vedendo La sto vedendo la sto vedendo la live Sì sì E anche graduata Vorrei capire perché Twitch Monitor non lo notifica Perché Twitch Monitor non lo notifica Non si sente Alice Oh E com'è E mo provvediamo subito Provvediamo subito Grazie a tutti da sto minuto si sente manco te prova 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 provola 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 hello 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 da dove mi dai qualche conferma per cortesia? ora si dicono e allora buonasera a tutti buon sabato buonasera ma perché dice che l'Ici non ti sente? e sento solo Mase perché sento solo Mase? qui si vedi un attino c'hai qualche impostation che dice che non condivide l'audio parla eh eh amici però è strano perché le ho configurate bene le cose sono le stesse di Sea of Thieves datemi feedback continuativo amici amici? bla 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 ve la sentite? sta parlando nope ma come nope? ma perché mi dovete dire queste cose che io piango? eh no ma chi l'ha detto questa cosa? che vuol dire deve mettersi? la trasmissione del gruppo è in corso amici fammi vedere un po' ok sì amici ora sentite? bla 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 prova prova ma strano buonasera Ayrton buonasera sentite adesso? continuo a dirmi di nome incazzo cioè se anche l'altra volta doveva dirgli di unirsi alla sessione o qualcosa del genere unirsi alla sessione eh ma no oh mio dio aspetta esco dal gruppo e lo rifaccio dai facciamo invita a gruppo vediamo se così risolviamo avviate la trasmissione il todio è incluso ci siamo ci siamo ora mi sentite adesso arriva Rick sì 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 adesso ci sono no era non era hai fatto? sì sì ho fatto fatto la sentite adesso amici? eccola eccola evviva no no includimi i miei audi infatti l'ho messo io perché tu non sei invitato un attimo devi invitarlo te eh lo sto invitando ok benissimo a posto ah buonasera cari amici buonasera buon sabato buon sabato per molti l'inizio delle vacanze di natale per me no però non fa niente questa sera abbiamo anche un ospite questa sera questa sera abbiamo il titolare del webs fenomenale sa tutto su cuffie microfoni microfonuffie eh quelle per per non sentire il vostro vicino che fa sesso quello per sentire il vostro dirimpettaio che fa sesso quello per sentire i vostri pensieri più intimi per poi scoprire che siete depressi del cazzo per suicidarvi oppure semplicemente lui ne sa e voi no ed è il signor Tech in Black detto anche Rick che ha palesemente inalato dell'elio e dato giustamente ci propone il sito del caro del caro Rick cioè techinblack.it su cui gli unicorni faranno le loro comparsate con dei testi incredibili dalla profondità infinita cosa faremo ha parlato adesso ha parlato adesso ed è lo stesso microfono di Squeezy quindi è senza tutto di cuffie cosa mi consiglia per fare i centometri a farfalle in vasca corta capi la cuffia da mettere i tappi per le orecchie vedi perché sono più idrodinamici cosa faremo stasera come no non si sente lui ragazzi è impossibile perché ecco è lo stesso microfono di Squeezy non è possibile eh no noi non lo sentiamo è impossibile ragazzi ragazzi è impossibile ma nemmeno lei si sente più fammi vedere qui allora io adesso ho disattivato e riattivato l'audio del gruppo il mio chiede la scena di far cinema dico col rip ma come cazzo è possibile amici che era non si sente si sentiva fino a due secondi fa e peste che figlio di troia allora che devo pensare io qui si qui qui ah ok ci sei almeno questo io sto diventando rincoglionito che cos'è il co-streaming vediamo se cambia qualcosa così è successo qualcosa parla parla bla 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 qui si aderito al co-streaming vediamo cosa succede parla esprimiti attivato micro dai amici non è possibile qua dice che è tutto attivo eh non lo so prima non l'ho fatto l'altra volta il co-streaming ma partiva adesso diceva che si sentiva ma perché non va aspetta ok vediamo adesso se funziona che bello lo sim dalla xbox si è proprio un bacio vorrei spararmi in testa aspetta dice ora si squisi fai una domanda alla chat e le risposte saranno fondamentali avete sentito la domanda di squisi no no non è possibile allora riavvio la partita e voglio vedere se è PES che rompe il cazzo a sto punto mettete ok si senta prima per un secondo ok fai tu il gruppo allora cioè aspettate adesso la sentite parla adesso no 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 voglio capire una cosa quindi mi sta dicendo che adesso si sente no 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 perché se non si sente vuol dire che è rotto PES cioè non si rende l'idea no e allora qui si fai tu il gruppo sì fai tu il gruppo e vediamo cosa accade amici la vita è uno schifo la vita è uno schifo non so cosa dire magari poi in partita si sente magari poi in partita mi sparo potrebbe essere interessante no vi state facendo i cazzi miei del mio menu probabilmente ma io non capisco perché non funzioni sono sinceramente sono molto intristito opzioni di acquisizione no non è questo opzioni del sistema no opzioni dell'app no qui c'era tutto ok io non si dire di immagine fissa ah almeno questo allora brabla bla ci siamo vediamo non lo so non lo so Maserati ha inviato una trasmissione il tuo audio è incluso a te che dice il tuo audio è incluso in tempo vediamo bla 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 amici e invece no dice Dado e invece no dice Dado allora proviamo a far partire la partita e vediamo se succede qualcosa no no facciamo partire la partita vediamo se succede qualcosa avviando la partita vediamo se accade qualcosa così io non so amici io mia anche perché sono già 20 minuti hai capito in realtà sono 13 minuti come ti permetti di dire 20 eh allora fammi vedere un attimino se io ho qua delle impostazioni audio forse c'è qualcosa che non va niente da qui vediamo se c'è qualcosa qua che può cambiare qualcosina scusi però se non parli mi vedi le cose difficili ah squadre con squadre randomiche quindi è Germania Spagna la partita amici abbiamo messo una partita casuale ora vediamo un po' contro il bot contro il bot si vorresti giocare contro gli altri del mondo alla mia prima partita su PES già non possiamo fare le sfide la sfida 1v1 al Baron vabbè dai dato fortunatamente è sabato sera no io contro l'oro 2 non la posso fare non la posso fare io contro l'oro 2 a che ti ci ho provato abbiamo provato a farla non si può fare seconda seconda però è la prima su xbox dato abbassa il volume in game si ok appena parte la partita e appena butteremo palla fuori in questo caso io sono quello verde no no lo so che è la prima un'altra parte quindi è la prima cosa è la prima cosa che è la prima cosa che è la prima cosa che è la prima cosa Allora Sì, allora quello Te la sto passando, guarda Che fatti da dire che so che sei tu Cos'è quello? Qui si di nuovo qua sulla fascia Non ha senso Sappiamo che stai dicendo cose intelligenti Non capisco perché non si senta Allora, calma Va alla terra e calma Oh no Se si uguale a noi Non so se ti conviene Abbassa ancora Al pubblico è fortissimo Ok, appena la palla finisce fuori Abbasso i volumi ragazzi Bella Niente, cambia gioco Bravissimo Palla al putti Palla al putti Putti pazzo Allora Un attimino che devo Abbassare un attimino Oh cazzo Ok L'azione di sistema Dove mi hanno detto Di abbassare un attimino Gli augio Quindi li metto proprio Al minimo indispensabile E recuperiamo Sto col di svantaggio Dai Ciao Codaci Bella In questo momento Amici Spisi Non sta parlando Quindi Tutto bene Adesso sta parlando Qui sul lato Eccolo Ho sbagliato Ho sbagliato Ho sbagliato Ora vanno bene Ok perfetto Ma non si sente ancora La Squisi Vero? Ho visto E ho sbagliato Il passaggio Però Chiudo io Chiudo io Chiudo io L'hai preso Squisi L'hai preso L'hai preso Fuori gioco Ora vanno bene No Squisi non si sente Perché non funziona Il porticazzo Squisi l'ha messo La Tec l'ha messo in fuori gioco Con quella giocata Destro-sinistro Lo sappiamo che l'acqua Si beve subito dopo il caffè Dico no Dalla chat Che l'acqua Che sanno che l'acqua Si beve dopo il caffè Eccomi Ah Io non so Non so perché Non so perché Sono Eh vabbè No Sbaglio il tasto Della difesa Io però Sono abituato a difendere Alla PES Alla FIFA Niente Niente Squisi non ripete Lo sappiamo che sei contro I vaccini Non risponde amici Non sta rispondendo Percepisci un po' di lag La Squisi Ragazzi Dai Recuperiamo Sì due gol Amici Accompagna l'azione Non ti fermare Lui Accompagna l'azione Ok ce l'hai Ce l'hai Ce l'hai Ce l'hai Se cazzo di Jordi Alba È 800.000 in accelerazione Lunga Arrivo A sostegno Ci siamo Merde Ho sbagliato Ho sbagliato Ho sbagliato Ho sbagliato Ho sbagliato Ce l'hai Purtier Il Purti Squisi Questa apologia Al fascismo Però me la lascerei Per il privato Cosa hai detto Di mia madre Squisi Dai team Quasi silenzio Non fatevi mettere Sotto Dai Crauti Ho già Questo Non mi aspettavo Dicessi una cosa Sibile Squisi Sono colpito Eh io come faccio Che sto facendo Sto facendo Streaming Da Xbox Mi tech Che fa il Dreamling Con Piqué Ed eccola La triangolazione La triangolazione Spagnola Quella Di tacco Il cross anticipato L'hai presa Squisi L'hai presa Squisi Aggrediscilo Aggrediscilo Ho recuperato Ho recuperato Ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Ho recuperato Ce l'ho Mamma mia De Geck è uscito E con quanto lag Ha fatto Sta scivolata Mia Mai nella vita Piano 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 Squisi Ora mi chiedi Scusa Ti caccio Dei corgi Instant Dice Dado Eh caccio D'angolo Caccio D'angolo Che cacchio Ha fatto Oh uno Ma dai Un computer Che Un computer Che lo controllasse Quel tizio No eh E' attirato Vaffanculo Uno tempo Fini partita Che cos'è questo Non mi lascia Altra stessa Squisi Ho già informato Le autorità Vai col secondo Tempo Rus In chat Io bevo Intanto Bevo Tagli col secondo Tempo Rus Se previ Secondo Tempo Si Eh Sto aspettando Te Ma Amaric Sta partito Squisi Dove Favere Gol No Dagli Ok Ok Voglio girare il pallone Così Così Bravissimi Ah belli Era una buona idea Però dai Mi copriamo in difesa Uno solo Uno solo Uno solo Uno solo Mesut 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 Sì L'umlau Bravissimo Morric Sono vicino Ci riusciamo bene con sta palla Tagli e squisia Tagli e squisia Porca troia Borgadruja Occhio al dribbling Eh l'ho ripresa L'ho ripresa E non sono vesino L'ho ripresa e non sono vesino Uh colisco Uh che dribbling No è fuori gioco Squisi domani ti trovi una lettera dell'avvocato Dice Dado Dai Squisi come a Tricky Towers Se segni dono Eh ma dovrai capire Squisi sta controllando le persone Perché sennò lei è Rick Quindi non saprai mai chi è Squisi Cand'o segna Guardalo La sponda Il cambio di gioco Mio dio Lei anticipa Mamma che anticipo Nello spazio vuoto Mamma mia No vabbè Io non vedo scusi Perché c'è un personaggio lassù Eccoti Bella su Rick One two La vetti al centro Rick di prima come viene viene La finta Il cross L'ha recuperata Non è fuori gioco Non è vero mai nella vita Arbitro venduto Crucco di merda Rick dove cazzo vai Mamma mia che palla recuperata Dai che stiamo macinando Stiamo macinando gioco Dicono i telecronisti Quando è così Recuperata dai Ce l'ho ce l'ho ce l'ho One two Che rischio Bonali Bonali Picchialo squisi Picchialo tantissimo Eccola Qui si Cazzo Ho fatto uscire il portiere Meno acqua Ehi Portiere Allora Calma Ok Siamo tutti vicini Siamo tutti vicini Con calma Squisi Siamo tutti vicini Con calma Squisi Sì Si è fatto Troppo No Non sono riuscito Pazzo Però ce l'ho Faccio questa Il passaggio della vita Vai Squisi È tutto tuo Vai Squisi Insisti Oddio Oddio Ha segnato Squisi Ha segnato Squisi Amici E che gol Che ha fatto Che tiro al volazzo Amici Amici Ma Rivediamola ancora una volta Boateng Che dà la pressione Sbaglia il colpo di testa Diego Costa Contrata Squisi Tira al volo A incrociare Nell'angolo Alto destro E niente E niente Eh amici Eh amici La rimuntata Comincia Eh Acchetti Qua se vinciamo la partita Sono 20 euro Dai 5 a rete 5 a rete Più Rick Rick Dai Siamo ordinati Usciamo ordinati Fuori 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 Acchetti ha regalato Un abbonamento Di livello 1 Squisi Grande Acchetti Uomo vero Acchetti Allora aspetta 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 Vengo incontro Eccomi qua Sono qui Vieni qui Vieni qui Sì sì Vieni qua Sono qui Sono qui Sono qui Oh mio dio Sei un pazzo Tu sei un pazzo Amico mio Palo Hanno preso il palo Oh mio dio Dai Pensavo fossimo i bianchi Perfetto ragazzi Rick dice che pensavo Fossimo i bianchi Dai Dai che ci esce L'altra azione da goal Squisi Mi ha visto sulla fascia Squisi Mi ha visto sulla fascia Cattati Ci siamo incartati E' buona E' buona Insisti Guarda come pressano Sti bastardi Prestiamoli Mamma mia Squisi Difesa Squisi Difesa Rick Siamo gli rossi Ok No vabbè Che cazzo Ha rimpallato Quest'uomo C'è no Ce l'ho L'ho recuperato L'ho recuperato L'ho recuperato L'ho recuperato Non fate uscire il portiere Sono vicino Sono vicino Bella One two C'è squisi al centro Rick Oh mio dio Questa fa doppietta E scoppia il server E scoppia il server Non ha passato mai il pallone Perché Che c'è no Se l'ho Qualcuno copre al centro Uno che copre al centro Marta Però ha segnato Squisi Dai La prima è vergine La prima è vergine Ragazzi La prima è vergine La prima è vergine Dai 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 Schippa tutto Cazzo c'è Ragazzi Ha segnato soltanto Squisi Quindi Scusaci Scusateci Io adesso Faccio un'altra prova Perché non me ne crega Un cane E faccio questo No Certo che il gol di squisi è valido Strunz Come ti permetti Ho incluso il mio audio Aspetta Non invitare ancora Non invitare ancora Adesso sentite Squisi Ti prego Oddio Squisi Squisi Oh mio dio Ma mi disse Che il mio audio Non è incluso Ma adesso Ti sentono Dicono Fai una domanda Alla chat Quante dita avete Nel culo Magari sono io Il problema 456 Ciao Scusi vocali Scusi Non ascoltare Quello che diceva Il crosso Dice a che tu due Tutto il braccio Squisi Adesso mi aggiungi Sparisce l'audio Allora Aspetta Adesso proviamo a fare una cosa Se adesso io aggiungo Rick Ok Sparisce l'audio Proviamo Vediamo Bla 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 C'è Squisi C'è Leggi l'ultima cosa Che ha detto Dado e risponde Lo sentite Adesso Sentite Squisi Sparita Allora è Quello Si è sentito Asp Ed è morto Tutto Ok Per la gioia Di Dado E giochiamo Il derby Di Milano Dai Si vede Si sentiva bene No è perché Non sente Lui con le cuffie Poi Perché stanno Entrambi con le cuffie Abbiamo capito Qual era il problema Oh mio dio Sentite Squisi Adesso Amici Vincere L'unica squadra Di Milano Mase Certo L'Inter No Non si sente Togli lui Dal party No Scusate Scusatemi Scusami Scusa Scusa Che cuffietta Stai usando Squisi Ale Sharkoon Ok Perché stai usando Quella del cellulare Gli devi una cuffietta A lui Avevi risolto Non le hai Eh ma devi togliere tech Dal gruppo C'è ancora nel party C'è ancora nel party lui Ok Va bene Che bravo uomo Facciamo così Facciamo così Facciamo così Così Eh sì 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 È quello che stiamo cercando di fare Dado Non hai sentito Che ci siamo detti Ok One two three yes One two three yes Ci siamo Ci siamo Hello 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 Ci siamo Adesso Adesso sta parlando amici Ditemi di sì che la sentite Vi prego Se no io piango aramaico antico Sì Ciao Squisi Sì Ok va bene va bene Fine fine Andiamo giochiamo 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 Left dance Tech può parlare E non possiamo Tech può parlare però Tech può parlare Però non sente Posso anche ruttare Ecco Sì puoi anche ruttare Ti salutano tutti Ciao Squisi Ciao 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 Allora Usiamo l'inter Quindi per cortesia Eh Non facciamo brutte figure Usiamo l'inter amore Va bene Sì sì La facciamo di una precisa la live Scialla Scialla Lo facciamo andare lì Se lo facciamo andare lì Quando quel numero in basso A destra sarà Che lo vedo io Sarà 90 Allora sì Allora conferma Faccio conferma Andiamo Aspetta Fa squadra Aspita Aspita Ah Fa formazione Eh scusa Eh scusa Facendo Scusami che è sta storia Che non tenga Anni volando in campo Voglio pericic Voglio pericic In ultimo Pericic Vuole pericic E tabalde Sì sì Che tabalde Che tabalde Che tabalde Ah e tabalde Ehi che ità Ce l'ho Io ce l'ho su fifa mobile Hai capito Ce l'ha su fifa mobile Fifa mobile Skriniar Devrai Versalico Asamoah Dai Questa Vecino Oh ma c'è Che i tabalde C'è baccaioco contro Cazzo Da dove Giochiamo contro Baccaioco Dov'è due piedi Se seguimo Metti Berni A centro campo Sto giocando con Squeezie ragazzi Niente politano Pazzo No no Politano per il secondo Tempo Vado di che tabalde All'inizio Che senso Tu hai detto che Stiamo Sto giocando con Squeezie E quindi Eh Vogliamo mettere Il terzo portiere Dell'Inter A centro campo Squeezie Ah Boh non lo so Vogliamo poi mettere Il terzo portiere Dell'Inter A centro campo Squeezie Ovvio che la risposta è no Ah che ne so L'ho chiesto L'ho chiesto Rick Lui mica ti sente Condizione perfetta Ah ci sto Tu no? Sì sì Benvenuti alla scala Del calcio Siamo quelli blu Sì Sì Sei sempre il rosa Rick Tu sei sempre quello rosa Sì Sì sei sempre quello rosa Eee Che lenti Madò Che lenti Chiudi Che ha fatto uscire il portiere Ma perché va lì? Non l'ha messa lì Te lo giuro Che fa uscire il portiere Gli mangio il cuore Che ha fatto uscire il portiere Occhio all'allungo al centro E la recupera Dai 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 Vai con la partita Vai Eccolo Scusi il filtrante Scusi Arrivo ci sono Eccolo Vai Rick Mamma mia un a zero Cos'è Hai messo un emoji Hai messo un emoji Hai messo un emoji Mamma mia Assis di Mace Mamma La mette dentro Ed è uno a zero E siamo Al terzo minuto Eh si Mace Assis Ragazzi Mace Assis L'importante era avere l'audio L'importante era l'audio Dai nostra Vai Esquisi Vai C'è Grom sulla fascia Dek Bravissimo Non c'è nessuno al centro Ci sono io Ci sono io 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 Eccolo Esquisi Eh Rick Quanto coraggio Troppo Con quel tiro al volo Siamo nella merda Merda Andano Vinci Andano Vinci Dovamo Ah io ero fermissimo Ho sbagliato col subito Ho sbagliato col subito Grande Bravissimo Rick Dagli Esquisi Mezzo in mezzo In mezzo No ho sbagliato Cazzo No Beh niente Ha perso totalmente il controllo della Ma mia Grandi emozioni in questa partita Ah No mia Non avretevi voi il mar rosso Allarga il gioco Allarga il gioco Ci siamo ci siamo ci siamo Ci siamo Attenzione ai guai La pezza la pezza Dai Eeeh Di là Vai Scusi Ancora Lo cross Lo cross Lo cross Ci sono Ce l'ho Grosso Ho fatto un errore Troce Riccardo mi sta bacchettando Perché ho fatto il cross Da girata Vai Mi allungo col giocatore Buono lì Buono lì Ce l'ho sulla fascia Ce l'ho sulla fascia Liberissimo Ah cazzo Ho sbagliato tutto No vabbè Che cazzo ha fatto i guaini Cazzo sto facendo io Con questo difensore invece La pezza di rigore Marrosso No Brene Dai Brene Brene Veramente Scusa calcio di rigore Veramente Ha dato veramente rigore Veramente Ah no no Calcio di rigore dove Ma dove Sono stato io però E' intervenuto il portiere Scusami Lo devo fare io E' che è saltato eh Ah Vai Mase No E' niente Non so Non so parare Con che movimento Con che movimento Ho fatto No l'ho parato alla fifia L'ho parato alla fifia E non è andata Eh ho sbagliato io qua Vedi Però l'ha preso col portiere Scusate come si sono compenetrate Vabbè Eh vabbè lasciamo stare Dai eh Un gol l'abbiamo subito E noi facciamo un altro Quale è il problema? Adesso non montiamoci la testa Attenzione Attenzione Recuperiamo Eh quanta azione di prima Eh vabbè No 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 vabbò Putta via Aia Che dolore Non fa niente Quella posizione Il giocatore si è preso la testa Del portiere nelle palle Diventa No non si può dire Puoi dirlo puoi dirlo Esame Ha detto che puoi dirlo puoi dirlo Ah no non può dirlo Ah l'ha sentito Ma che non era baccagno cu Ebbene Si è sentito Ok Nel senso Nel senso Perde la Che non era più abile Nell'usare le palle Ok ci sono Cambio gioco Buono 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 Ok Squisino ho detto Squisino ho detto Ahia Beh dai ho passato Buona Sbagliato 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 Squisino ma che stavi corrando Dove voi portavi quel giocatore A spazio? Lascia stare Io faccio i miei giretti Dove porto i miei giocatori Ma non portarli in giro Eh ma io così Faccio così Ah No lì Ma chi lì? A caso Ci sono al centro No Calcio d'angolo Calcio d'angolo Calcio d'angolo Scialla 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 ragazzi Scialla Ok Guarda qui Carica il crossazzo Squisì Eccolo Brutto Beh dai Buono Buona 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 Ci stiamo Ci stiamo rendendo pericolosi Ed è ottimo così Gioco a lunga Vado io Vai Insisti Scusa Cos'è successo? Sempre l'oro I rimpalli Sempre l'oro L'oro Non c'è lì Prendo l'uomo vicino dai Sono qui Sono qui Molto a destra E' lì E' lì E' niente Ah vabbè dai Palla lunga Palla lunga Palla lunga Palla lunga Beh alas qui si Bravissima Ci siamo Proponiti Proponiti Ci siamo ci siamo Ci siamo ci siamo Ah No troppo E non ti sei proposta Devi scattare fortissimo in avanti Eh no Era fuori gioco Se no Ma a me Tra passa il momento giusto Non ti preoccupare I tempi li so io Per l'inserimento Questo era buono Non ci ho creduto Era buono Non ci ho creduto Ma io e Rick ci capiamo pure senza audio Non ti preoccupare Io e Rick ci capiamo pure senza audio Ha detto Buona Ci sono ci sono ci Ma stia Ste merde Che lag Ma che E niente E niente baccaio Maledizione Si segna baccaio Come di tornare in casa Va bene Dado Va bene Ma sono emozionanti Queste partite Mamma mia Un sacco Che Che tension Che tension Troppo Secondo tempo Secondo tempore Secondo tempore Vai Vai Rick Ah No Eh Questa sono io Questa colore sei tu Ho sbagliato Scusa Scusi Ho sbagliato L'ho detto prima L'ho detto prima Ma secondo me Dicevo Dobbiamo portare anche Il my club Ah si Tutta la vita Non mi dovrà di portarlo Da dove Eccolo L'ho recuperata Raja Va bene Siamo Tranquillo Buona Gestisci il pallone Ci siamo Ci siamo Di là No Sto bastardo Ho messo il piede Vabbè Tranquilla Non andare così Col difensore Sei l'ultimo uomo Ja Brava No Non farlo Già ho fatto io Un errore enorme Come quello E mamma mia Mamma mia Nell'uno contro uno Mi sono fatto saltare Lunghissimo L'hai visto? Lassù Ah peccato Non era una buona idea Brava Squisi Ah Non la passa mai Ci mette 40 anni No No Squisi Scusi Scusi Chiudo io No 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 Lo stiamo perdendo amici No va bene Non importa Lo stavo chiudendo io Mannaggia Ok Piano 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 Bono bono Dai adesso mi concentro bene Bravo Squisi Buon passaggio Grazie Adesso controllando il giocatore sbagliato Ok Ok Buona Peccato Perché Ha rotto le pate Ce l'ho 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 Squisi Non sarei troppo col difensore Sì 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 È che Eccomi È ritardissimo No No Che cosa ha fatto Extra il ritardo Con E niente un due contro uno di nuovo Merda Merda Dai purti Oh bravi No Qui si l'hai mandato a pecore comunque il difensore Lo dico Cosa cosa ho fatto Eh vedi dove stai là Vedi cosa stai facendo L'arancione è là in alto Eh perché poi ho cambiato Scusate L'ho detto che sono una sega Dai che la recuperiamo questa maledizione Cazzo Ah È nostro Va bene Va bene va bene che è nostro Va bene che è nostro Va bene va bene Un'illegizione di ritardo i miei Io sento il ritardo squisi Questo perché il party xbox funziona bene ragazzi Eccola No Ah No Non ce l'ho fatta Eh ho voluto forse la mano Porca trota Qualcuno di noi Ma dai Quanto pressing alto mi ha fatto sto mastardo No Vabbè ma sempre da solo Basta Ma Andanovic doveva Ma Andanovic doveva Ma che palle Ma che palle Il Mandanovic doveva Ah fanculo Come pressoché incolmabile Divario Scusi dobbiamo fare tre golli In un quarto d'ora Beh Di gioco però Qui si Eh Sono sempre in anticipo Su ste palle alte Mannaggia la miseria Eccolo lì Quasi Il tuo stava proprio dormendo Cioè Si è svegliato solo Quando l'hai Eh andato di testa Andato di testa Ma era troppo Scusi sei in fuorigiocchissimo Te lo dico Sì sì Ah Mi calcio la testa Sto tizio Porca troia Ma dai Grande tech Grande tech Bello Finalmente Bravo Che assist Sì Fa troppo ridere Perché tu potresti giocare anche online Marcello Brozovic Marcello Brozovic Marcello Brozovic Ed è Quattro due Da Da nulla È spuntato Era rimasto lì Dall'età Ma è nascono i fiori amici Dall'età Ma è nascono i fiori Ed è quattro due Ed è quattro due Ed è quattro due Ragazzotti belli È quattro due Ah Il lag Atroze Col corpo l'ho presa Bene Col corpo l'ho presa Mamma mia Che intervento difensivo Questo va rivisto Ragazzi Dall'età Ne nascono i fiori Sì Sì Perché ci stiamo ritirando su Dai Insomma Capite la cheat Ma perché io non resto a saltare Una di palla alta Non riusciamo a difenderne una di palla alta Cazzo Sono qua Sono qua alto a sinistra Ah Qui sì Sì ti ho visto Va bene Va benissimo Va bene va bene va bene Ah no Ma che cazzo Scusate Ho fatto una cacata Ma perché Ma come fa Come fa a non essere fuori gioco Questo qui Scusatemi Eh perché ci sono gli altri difensori Buona Buona Venga il contropiedazzo E contropiedazzo dove Non aveva niente Nessuno davanti Eh sì Eh devo riguardare sulla mappa La mappa Dov'è la mappa Eh sì C'è la mappa in basso No non abbiamo la mappa in basso L'avete tolta Il radar in basso L'avete tolta Fate Livorno Pisa Ciao Pino Dov'è la mappa in basso Era iniziata bene la partita Era iniziata bene Famo l'ultima E famo Un grande match Facciamo a sto giro Famo Francia Italia Francia Italia Sul serio Finale mondiali Facciamo Dai Vogliamo fare una partita Delle vergogne Allora scegliete Grande match Classico Oppure Partita con squadre indegne O partita con squadre indegne Io voto le squadre indegne Comunque Se il mio voto Posso votare Vediamo la chat Quante cosa decide Tra grande classico Partita indegna Partita indegna Faremo roba tipo Salernitana Sassuolo Qualcosa del genere Avanti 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 Votano Arabia Giordania Come partita Oh mio dio Dai si Aspettiamo un po' Che ci sta Come Come i campionati Per fare qualcosa di È Livorno Pisa Non posso farla Vediamo un po' Che ci sta Dai Dai Allora ci sto Ho un'idea incredibile Facciamo Giappone Giappone Aspetta Guarda che ti caccio Dal cilindro Facciamo Giappone Libano Giappone Giappone Libano Dai Ci sta Ci sta E io adesso cosa devo fare Avanti Perché non parte inizia Non mi fa Non mi evidenzi inizia partita Eh forse perché aspetta Ci sono io Devo andare avanti Io Cioè Per concludere Per concludere la partita Ah sì Cazzo sì E che ne so io No non è OP Essendo della Konami Dai Pesmerd Dietona nel menu Online Coop Sì sì Adesso arrivo Ok ci siamo Vai inizia Andiamo Sì Sì Ah già hai usato merda Luca quanto sei babbione È una delle parole Vietate Merda È una delle parole vietate No non cerca online È un finta Una finta di cerco online Perché noi poi giochiamo Il compiù pa No puoi dire culo Ah è usato Hai cancellato tu Ok Ok Me virgola Ciao gatto E niente C'è un gatto ragazzi Da squisire C'è un gatto Sanamente non l'ha mangiato Per ora Forse lo sto tenendo all'ingrasso Lo sto ingrassando Esatto Sentite Sentite No No Noi siamo il Giappone o il Libano? Giappone Noi siamo il Giappone Il Libano Allora va Stupendo Va bene Ma tu stai ancora mangiando Ok Oggi è il cenato in live praticamente Mi sono rimasti Desca al suo poli Fatemi mangiare in pace Vi prego Io la passerò sempre Non vanno sui modem No io adesso sono l'azzurro Tu sei giallo Tu sei azzurro Sì squisire la rosa Io sono azzurro Io sono azzurro Tec è il giallo Dai Dai Nippon Giallo Giallo è Tec Sì Com'è che faccio a difendere la palla Se perdiamo anche con l'Ibbano Non stavo correndo Eh sì però in questo caso non stavo correndo Oh c'ho Oh c'ho Mamma mia squisi Niente Non me l'ha Me l'ha abbonata Me l'ha abbonata No non è niente l'ha abbonata Hai preso palla piena Perché doveva abbonartela Ah Qui si tira No Pensavo ci fosse qualcuno in mezzo Senziormente Sì no C'era però Era una buona posizione per tirare Per prenderci 5 euro da acchetti Giusto Derubiamo acchetti Dai questa è partita regina Chi vince questa vince tutto Eh N'animo Buona buona Onda Ma Cazzo di passaggio era Ah Non l'ha fatto Cambio di gioco Non è andato Non è andato Un cazzo la difende questo Eh ma Eh Intervento provvidenziale Putti Mamma mia Ma perché il napoletano Un animo Perché un animo Ma che è sto un animo ragazzi Troppa tensione Troppa troppa Io vado dentro alla porta Ten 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 No che fai Che fai Hai tolto la marcatura su uno Che bene che bene Guarda che ha sempre funzionato Lo giuro Esiste già l'uomo sul palo Scusi Eh ma non mica basta Nelle volte sai Attenzione al passaggio L'attenzione Purchi Il Kawashima La para Il Giappone non ha neanche mai trovato Ah ma tu hai letto Le cronache Musate Sì sì l'ho visto Stannate indietro Mia lì Ma no dai Com'è che ti è fermato Nel pressing È troppo veloce Effettivamente Come Come un uomo ragno Oh è là 200.000 È fuori gioco È fuori gioco Arbitro Che cazzo È fuori gioco Vabbè A caso Mia Se non io al centro difendere Ok dai Che è brutto Proprio glielo spieghiamo Che brutta Dopo glielo spieghiamo cosa Ma possibile che Masa non ci sia mai stato con il Na Nimo No non è Ed Warner È Genzo Wakabayashi Perfetto È fuori gioco È fuori gioco È fuori gioco È fuori gioco È buona Oh mio dio Cazzo Cazzo Insisti Ah ho sbagliato È stato Ubisoft merda non risponde È sabato Dato è difficile Se risponde Palla lunghissima Buona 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 Ok Eh vabbè Qui si tira No È stato veramente deboluccio È a tirare Mamma mia Però dai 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 A conner è nostro Bella palla al centro Squisi Eh ci provo Bella palla al centro Squisi Dai E ci siamo No Non saltano Giapponesi Non saltano Squisi stai correndo con un tizio sul fuorigioco Ti vedo No Sono qui in mezzo Ah merda Anticipato Non ci uscire troppo Tec Bravissimo Oh no Ho fatto una Quanto in ritardo L'ha scivolata Non riesco a capire Non riesco a capire dove sono Vi giuro Va bene Ok Che fortuna Che abbiamo avuto Guarda là Che imbarazzo Quel rimpallo E a me che è partito 40 anni dopo Con la scivolata Lasciamo stare Dai A che ti puoi tenerti I tuoi soldi Tanto ormai Lunga In caso perso Lunghissima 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 Buona schisi Buona schisi Buona schisi Buona schisi No E' Mase Mase Ok Sì sì ci sono Ci sono Ho ragionato un attimo Ho trippato due Eccola No Niente Cioè c'è del ritardo Non riesco a capire Dice Di giacchetti Anche perché Non mi permette Di donarti una seconda Sab E la doni a te Andiamo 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 Dai che si può vincere Questo amici Dai Che cazzo Mamma mia Benji Price Ah dove Di qua Quassù Sì no Quella in mezzo Mamma Cosa hai tentato Di fare Mase Mamma mia Mi è partita La La chiocca In quel momento Mi sono venuti 5 minuti Mi risalto Tutti entri in porta Eccola No non posso tirare adesso Perché era pieno di gente Secondo me Dicendo sull'imparo dell'angolo Si prova sempre E che canide Un mannaggia Ok Cioè siamo usciti In maniera elegante Daglie Daglie Buona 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 Ti ho visto Vai squisi Tira No ferma Non posso Non posso Eccomi Vai Tira Tira tu Me l'avrei preparata Tantissimo Eh Perché vedi Sei fermata Però va bene Dai Vabbè Adesso sono andato Tutto in crisi Dove cazzo è la difesa Putti Meno male Siamo schierati un po' Meno male in campo Troppa gente A centrocampo No quanto forte Scusami Che arrivo io Arrivo io Sì Qui si faceva goal vittoria E più tre più uno bonus Forse al fantacalcio L'ho presa Eeeh Via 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 Credici Credici Onda E stanco onda Ah Cosa Pfff La difesa è altissima Ragazzi Bravissimo Bravo Ma perché Il personaggio Non ha aspettato Il pallone Non l'ha anticipato Ah Fuori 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 Perché sto pallone Non se ne esce Che cani No Cazzo Vabbè però Però Botros Ma chi cazzo lo conosce Botros Che brutto che sei Guarda la mascella Che cade No Onda Non piangere Non era onda Vero Prova Che cazzo ha tolto Il portiere Sì Vero Vero Dai amici Dobbiamo vincere Almeno l'ultima Dai cazzo Ho preso con la 79 Beh dai Per essere proprio La prima volta Che proviamo insieme Anche perché In tre è difficilissimo C'è onda che è stanchissimo C'è nessuno Li vanno Eh fa seppupu Sì Eh non riuscivo Non riuscivo a correre Con Con l'attaccante Te lo giuro Farakiri Eh ma dai No Ma dai Vaffanculo Che pallonata Ma fa un c***o va Eh vabbè Va Fa un c***o Fin c***o a sto rosso Dai Taglie forse L'istituzione Veramente Critica Eh ma Tec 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 Eri al telefono Eri al telefono Vabbè Ok Grazie Giacchetti Ci hai creduto Credi sempre Molto in me Buona Dai Che dolore Loro pure Veramente Non è fallo Va bene Eh ma perché Mi ha toccato a noi Sì Eh ma lui Ha preso Nelle cosce Scusami Non era fallo Quello No Eh vabbè E niente Vabbè Vabbè dai Ragazzi Cioè La prossima volta Andrà meglio Dai Dai ci alleniamo Insieme Grazie Acchetti Comunque Sì Dai Ah Mannaggia Mannaggia Vabbè dai Bravi tutti Abbiamo fatto delle azioni Molto belle Per circa Tranne le cagate Che ho fatto io Abbiamo segnato una volta A testa È vero Una volta a testa Ti ho segnato una volta a testa Sì sì Ha vinto lo sport Esatto Ragazzi Ti ringrazio Non ci fatto compagnia Ha vinto Acchetti con la donation Grazie Della compagnia Grazie Grazie a tutti Della compagnia Ringrazio Squeezy E Rick Per aver partecipato A questa boiata Mi dispiace Per il casino Eccetera Ti ringraziano Sì sì E altro pochino La voce Ciao a voi Ok Come Dado Ci ha appena Ricordato Un follow Se ancora non l'avete fatto Al nostro canale di Twitch Se volete supportarci Proprio a bomba Con una sub O offrendoci un caffè Vi ricordo il nostro canale Instagram Dove ogni giorno Pubblichiamo una foto Dove diciamo Con cosa andremo in live E a che orario Il nostro canale Telegram Per essere aggiornato Sul momento preciso In cui andiamo in live O se facciamo ritardi Per problemi E quant'altro In ultimo Vi ricordo Il nostro canale YouTube Dove carichiamo Le live Esatto Appunto Che facciamo così A Twitch E in ultimo Vi ricordiamo Il sito Del buon Rick Cioè www.techinblack.it Che è dato Ben cinque volte Andateci Perché è veramente Tanta bella roba Grazie ancora A Cchetti Per la Ah scusate Grazie a di nuovo A Cchetti Per aver donato la sub E Scusi Rick Per questa vergogna Sì Grazie Grazie a Mase Per averci A domani sera Tua nuova live Va bene Scusate I problemi tecnici Eh niente Perché I misteri Dell'Xbox live E niente ragazzi Grazie mille A domani sera Grazie Ciao ciao belli Ciao Come cazzo si chiude la live Tenta se questa è anche una live Grazie a tutti Ciao Ciao